S'isola di questa fortuna, a Flora. I te pensamo al faghe, Flora amada, in custa terra ingratta e traiettora. Non bide scanto il villese a un'ora, chircan s'amore nostro avvelenare. Flora mia, abbonziamo per il mare, andiamo a questa terra affortunata. I spettenne in osel di questa fortuna, s'isola affortunata veramente. O in festa continua a questa gente, vive senza molestia per una. Nebb' incontran sul raiol di questa luna, luttuosa si scena al di pianto. I miei stott'incanto e disincanto non si poten s'oscoro saziare. Flora mia, abbonziamo per il mare. E' il motivo di gioia e di consolo, canto di si rappara da s'avvista. Su columbino, s'adorto retrista, canta in amore lea nasuolo. E' s'armonioso rosignolo, piena del lamento s'acampagna. Ma non tarda s'aduzzi le compagna, conversa al di amore a luciamare. Flora mia, abbonziamo per il mare. Sape brunda, sapinta mariposa, sicchins amante del rampo in rampo. Ne baffio rimbusca arvori in campo, vinottimo stressindola amorosa. Su giormino si stringa da sa rosa, s'abbrazza da sul musaide. L'immagine perfetta da sa vite, che ne esole intennere in amare. Flora mia, abbonziamo per il mare. E' sprovvita l'amore professato. An sacroso s'affetto al già promesso. E' procurso via e sopraissos ogni grascia che Deus ha formato. Su terreno produi senza radu. L'aura è scantonnata in bidattone. Sa s'arvore il devrutto ogni stagione, dan frutto al desapore singolare. Flora mia, abbonziamo per il mare. Tutto in cui su beneficio orizzonte, E' sta buonanza e vera piadìa. Me ne manco s'arruzza l'imba mia, Prochisa il meraviglia a Stinnagonte. Fino a questo scherco del desumonte, Begurre su me l'apperdimento. E chi su manzano al nasarmento Deve risse sul latte a presentare. Flora mia, abbonziamo per il mare. I tebius, si erro e larga mano, Nobietta dai alto a basenniese. Nessi stio incendio a saldi, E con caldano al desole vittiano. Pezzi sempre in delissi alderano, Passanini e su tempos in soro. Una eritta cunano al de oro, Vaghe solo salfozza a stremulare. Flora mia abbonziamo per il mare. Posca in tutti i patros e giardino, Sollevano del profumo su una nua. Allegro spuzzonettos in tutti, Cantano un pare, vaghe nei vestiti. In tutti, rizzolos cristallinos, Rinfriscan la campagna violita. Vita è paradiso e scusa a vita, E le proitte d'ardamos a bannare. Flora mia, abbonziamo per il mare. Da chi non ha da fare più la guerra, A columbus è tutto il disastro. Sul leone del vero distruttore, Da ragazza più non sa vera. A dare dei sospiti che si sa era, In sabba si sa il tempo volare. Flora mia abbonziamo per il mare. Da chi per la meraviglia di avvenso, Soro abbonire la rispina, E da questa giova, S'aspra raggina, Vrutto da renne su piullicanzo. Da chi nascere il mare del saranzo, E branca il decoraggio in saboresta. Da chi non ha da fare più la tempesta, E risolviamo al velas produrare. Flora mia, abbonziamo per il mare. Insistante sul dubbio si ammella, Casino canto prestumi del morto. All'estritas anais tenso morto, Annemus como, flora mia bella. Propizio su ento, E ogni stella non fa che ne appartire violenzia. Oh, gioia, due alfi sulla partenzia, E non c'erza un istante di rittare. Flora mia abbonziamo per il mare. Finisce a quando entro su un avvio, La velestesa dade il suo segnale. Addio della patria vattale, Parentesi amico, stotto addio. Come bollasso e canto duro io, Con flora partarlo col differentese. Inissa amico, patria e parentesi, In flora non è contenta per lavorare. Flora mia abbonziamo per il mare. A presto. A presto. A presto. A presto. A presto. A presto.